Voglia di pane, panificio, pizzeria, salumeria, mini market, gastronomia e servizio a domicilio. Voglia di pane, voglia di bontà. E Mascuale siamo la tutta! E Mascuale siamo la tutta! Portaci, portaci, portaci a guadrare, oh Mascuale, portaci a saltare! Portaci, portaci, portaci a slocare, oh Mascuale, portaci a slocare, portaci, portaci in roba! Portaci per l'Europa! Portaci, portaci, quantaci, quantaci ha per l'Europa! Guarda un scundo, guarda un scundo! VATLOLE BRUTTO UNO DI NOI! VATLOLE BRUTTO UNO DI NOI! VATLOLE BRUTTO UNO DI NOI! VATLO BRUTTO MU MU! VATLO BRUTTO MU MU! Buon appetito, buon appetito, buon appetito, buon appetito! Buon appetito, buon appetito, buon appetito! Buon appetito, buon appetito, buon appetito! Buon appetito, buon appetito, buon appetito!